Bello! Che c'è? Che c'è Serina? Vieni però! Ma che posi di... Assumi! Voi due grocchi, tenendo! Vieni! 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 Chi vuole grocchi? Chi chi? Chi chi? Ciao! Ecco qua! I vostri giochini con i grocchi! Tigrotto! Vieni qua! Facciamo il giochino pure! Prati! Prati! Ciao! Di quel lato i grocchi! Vieni! Più mai! Vieni qua! Piuma! Piuma! Smettila! Abbiamo sempre la gatta esaurita noi! Ciao! Tieni! Tieni! Piuma! Piuma! Non fare così! Non ti fanno niente! Piuma! Tieni! Tieni! Non ti fanno niente! E' bravo Ron! Non ti fa niente amore! E' bravo! Eh lo so! Ancora non li conosci! Fai la brava Piuma! Dai! Sono tutti bravi loro! Lo so! Tu dici! Ma io non li conosco! Tieni! Dai! Tieni! Mamma Piuma! Che sei pazza! Solo io ti potevo tenere! Zani Zani! Vuoi altri due grocchi Zani? Sì Zani Zani! Piano piano però! Eh! Se no poi vomiti! Voi pure volete grocchi? Ciao! Ciao Fiorino! Chi è che mi chiama? Oh! Felix! Eric! La smatti! E' Fiorino! Vengo amore! Vengo! E' finito l'umido! I grocchi ce li ha ancora! Tutta la pappa umida le è finita! Poi questi due! Sì! Fai vedere come si è chiuso tutto il buco! Dove ti avevano morso! I gatti strada! Eh! L'avevamo preso aperto a Felix! Poverino! Era stato tutto divorato da altri gatti randaggi! E' vero Felix! Ti tieni! Assaggia questo amore! Bravo Quattitone! Bravo! Oggi mica adesso te la compri! E' qui Garfield! Ti vuoi due Garfield! Sì! Ron! Voi due grocchi Ron! Tieni Ron! Bravo amore! Bravo! E' Garfield pure! E voi signorine belle? Tenete! Tieni Cindy che tu sei vecchietta! Roxette! Bella! Prince! Gasparotto! Bello! Ciao Italy! Odette! Apriamo! Garfield che ne mettiamo due! Ciao Raffaella! Axel! Tieni! Li mettiamo qua amore così li riesci a prendere eh! Hai visto amore? A mangiarli dai! A mangiarli dai! Voi li volete due? Sì Monelli! Andai! Vi facciamo felici a tutti! Ecco qua! Non posso ragazzi! Abbiamo finito questa sera! Voi state giocando piccoli! Stai giocando tu amore? Sì! Ne vuoi altri due? Beh! Così ora vi chiudo la porta e ve l'accosto! Non lo chiudo perché fa caldo! E questa sera siete a posto! La vecchietta! Questa sera siete a posto! Sì!